Musiche un po' particolari, all'inizio lui non voleva fare questo programma ma poi è stato convinto e anche la sua fidanzata l'ha convinto anche ad inserire un pezzo all'interno. Vediamolo perché è veramente bellissimo. Solamente doppio il primo quadruplo tolup che era stato programmato. Triplo axel, triplo tolup. Triplo tolup, doppio tolup. Triplo tolup. Triplo tolup. Triplo tolup. Triplo tolup. Triplo tolup. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Triplo loop, doppio tolup, doppio loop. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'avevo chiamato giusto.